Oh, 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 hold up to me, cause I'm a little I'm staying Oh, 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 oh oh, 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 oh oh, oh oh Cadrella per Pesic! Stavolta il blocissimo fuori! Movimento di Icardi, arriva il zonchino da pros, dentro! Icardi! Si rivolano da Paglial 2 al 2! Ottavo un angolo per l'Inter! Andanovic, doppio palo, parta il cross! Colpa in testa, Pesic! Pesic! E Paglia all'Inter! In posto terminale! Posizione elevare! Basta l'Evic! Palla fuori! Guillermo v'era a Sanziro! Finutore! Chiasco bilanese! Cantomilare! E' stata una grande partita! Andarovic, brava! A ver, vieni! Vieni!